Gospodine Bože naš. Signore Dio nostro, pred tobom è colleno stravito davanti a te, davanti al tuo amore, davanti al tuo volto. Svatko je od nas došao. Ciascuno di noi è venuto con i propri pesi di vita, con le proprie domande, gioie e tristezze. Siamo qui perché crediamo che tu sei con noi. Crediamo, ma ti preghiamo, aiuta la nostra incredulità, guarisci la nostra fede, Signore. Guarisci la nostra fede perché possiamo credere che tu sei Dio che ama l'uomo sempre fino alla fine, anche quando noi non lo vediamo, anche quando noi non lo comprendiamo. Ma che possiamo credere che tu sei con noi. Aiutaci ad aver fede nel tuo amore, nella tua provvidenza. Tu sei Dio con noi. Noi vogliamo stare con te. Guarisci la nostra fede, Signore. Abbi pietà di noi. Grazie, Gesù. Grazie, Gesù. Grazie Gesù, dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Jezu. Pozdrawię Gospodine naszą modlitwę. Signore, guarisci la nostra preghiera. Ma che la nostra preghiera sia espressione del nostro desiderio di contemplare il tuo volto e non soltanto elenco dei nostri desideri. Qualche volta non sappiamo nemmeno di che cosa abbiamo bisogno, ma in te abbiamo tutto. In te comprendiamo chi siamo, che cos'è la nostra vita. Nel tuo volto vediamo il nostro volto. Fa che la nostra preghiera sia la preghiera del cuore, implorazione della nostra interiorità. Implorazione per il tuo amore, per la tua pace, per la tua gioia. Signore Gesù, Figlio di Dio, tu hai pregato. La tua preghiera era unione dello Spirito con il Padre. Insegnaci a pregare nell'abbandono al tuo amore. Insegnaci a aprire la nostra vita a te nella preghiera, perché la forza del tuo spirito, quella forza silenziosa, senza spettacoli, possa visitarci, possa rafforzarci, rinnovarci. Signore, insegnaci a pregare. Abbi pietà di noi. Danke Jesus. Merci Jesus.
Gospodine, molimo te za mir. Signore, ti preghiamo per la pace nelle nostre vite, per la pace nel nostro mondo, prolievanja nevine ljudske krvi, pieno di inquietudini, guerre, nelle quali si versa il sangue innocente. Ti preghiamo per la pace nel nostro mondo pieno di violenza, di paure. Tu sei la nostra pace, Signore. Soltanto in te possiamo trovare la vera pace per le nostre vite, perché tu sei il senso di ogni ricerca, di ogni domanda, di ogni questione, della vita di ogni uomo, perché sei tu il Salvatore, il nostro Signore. Ma che nell'apertura alla tua pace possiamo vivere e diffondere la pace attorno a noi. Ti preghiamo per ogni cuore umano ferito dalla paura, dall'odio, dalla violenza. Ti preghiamo per ogni cuore umano ferito con il peccato che è diventato lo stile di vita. Fa che nell'incontro con te, nell'incontro con il tuo perdono, possiamo trovare la pace, possiamo trovare la forza per poter perdonare. Tu, Signore, sei la nostra pace. Abbi pietà di noi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Gospodine Jesus. Signore Gesù, Maestro e Signore, l'amore dall'albero della croce, tu che sei l'amore fino alla fine, ti offriamo tutti i nostri fratelli e sorelle che soffrono nell'anima e nel corpo. Preghiamo per tutti gli ammalati gravi. Ti preghiamo per tutti coloro che sono disperati e credono di essere abbandonati da te. Ti preghiamo per tutti coloro che soffrono a causa della malattia dei loro cari, per tutti coloro che credono di portare una croce troppo pesante. Fa che nella tua croce, nelle tue piaghe, nel tuo amore trovino la forza, la consolazione, un motivo per andare avanti, per poter seguirti. Tu hai sofferto per noi. Tu, Dio che ama l'uomo, in modo di soffrire per l'uomo, e muore per l'uomo e passa per le tenebre della morte per ridonare la vita a noi. Tu sei il nostro Signore vivo e risorto. Noi crediamo a te. Noi ci abbandoniamo al tuo amore. Preghiamo la forza del tuo spirito. Ti preghiamo, Signore, per i nostri fratelli e sorelle malati. Se è la tua santissima volontà e se è per il bene dei tuoi fedeli, dona loro la guarigione che ti chiedono, pregandoti, guardando te.
Anche noi acclamiamo dicendo: Gesù, figlio di Davide, Gesù, figlio del Dio vivente, abbi pietà di noi. E la tua benedizione, Signore, di pace, di riconciliazione, di guarigione, si versi su tutti noi, su tutti coloro che sono nella nostra preghiera, sulla Chiesa e sul mondo intero. Lo chiediamo a te, che vivi nei secoli dei secoli, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.